Benvenuti qui nella sala consigliare del Comune di Tagliame Po e siamo nella casa di qualcuno, quindi facciamo il grazie al nostro sindaco Francesco Siviero. Vi ringrazio e vi ringrazio soprattutto per questa nuova iniziativa che sta partendo. La chiamo iniziativa perché faccio fatica a trovare un termine più giusto, perché è una cosa nuova che nasce dopo un periodo un po' particolare delle nostre vite e che vuole portare avanti quella che è stata la tradizione che si diceva prima della Virtus. E ringrazio anche Sandro e Mancin che è qua con noi oggi, che rappresentano insomma non il passato ma che rappresentano delle persone che hanno voluto portare avanti insieme a noi e anche con tanta tenacia insieme a tanti altri amici un progetto che ha saputo unire in un periodo in cui era difficile, in un periodo in cui comunque c'erano un po' di tensioni, però hanno saputo unire le società e hanno potuto creare un progetto che sicuramente ha dato ancora più lustro, che è il progetto Star Volley. E li ringrazio anche perché ci hanno resi partecipi come comune di queste iniziative che hanno sicuramente portato tanto giovamento non solo dal punto di vista delle vincite fatte, ma soprattutto da quello che è stato creato, dall'idea nuova che è stata creata. Secondo me questa serata ha un valore che va un po' oltre la vostra squadra, la vostra società, perché in un momento come questo in cui credo che in generale in Italia sarei curioso di vedere quante società hanno chiuso o si sono ridimensionate o hanno avuto problemi giganteschi, la Virtus Tagliame Po parte alla grande. Credo che questo, dopo un periodo di Covid con tutte le difficoltà che conosciamo e sappiamo, sia un segnale enorme nei confronti di tutti, non solo dello sport ma dell'attività in genere, che è un segnale che si può cominciare, si può ricominciare e si può ricominciare alla grande. L'unione alla fine fa la forza e grazie quest'anno anche a un amico che ho conosciuto adesso, Pericle, siamo riusciti a fare quel salto per dare, diciamo, la possibilità a questa società di fare, mi auguro, una strada similare a quella che ha fatto la Delta Volley a Portofino. È chiaro che è un vantaggio per la Virtus perché comunque ha la possibilità di usufruire del know-how del Delta e quindi di conseguenza mi auguro che sia una cosa anche più veloce. Allora, vi chiamo per il numero di maglia così le conoscete tutte. Numero 1, Ludovica Franzoso, nostro libero. Numero 2, Aurora Bertasi, centrale. Numero 3, Nicole Dotta, opposto. Numero 4, Alessandra Tognolo, schiacciatore. Numero 5, non c'è, però ci saluta Agata Scarpa, schiacciatore. Numero 6, Lisa Sami, schiacciatore. Anche questo numero qua, il numero 7, Sara non c'è perché è a casa, Sara Bernardinello, anche lei schiacciatore. E anche la numero 8, il nostro palleggiatore, Elisa Sozzi, che gli facciamo un applauso doppio perché si è laureata oggi ed è giù a Catania. Numero 9, capitano Alice Di Toto. Numero 10, Elena Sadin, opposto. Numero 11, Emma Ali, centrale. Numero 12, una delle più giovani, Giulia Tomasina, centrale. Con numero 13, Daina Sajin, centrale. Numero 14, secondo palleggio, Lina Galdini. E terminiamo con l'altro libero, nostra forza, Vittoria Vianello. Il nostro gruppo più giovane, ok, le giovanissime che sono dietro a queste stangone che sono davanti, ok, adesso ve le chiamo tutte per nome così anche voi vi alzate in piedi e vi fanno una bella carrellata, ok? Allora, Bellini, Erika, Alessia, Bergo, Sofia Fonsato,
Gennari Giulia, Irene Zivin, Nicole Bergantin, Michelle Pacella, Bianca Angela Cabin, Chiara Vanini, Michela Gennaro, Lavinia Guerra, Giorgia Trombini, Alice Benendi, Anna Turella, Giada Berto e per ultima, ma non ultima, il capitano Alice Pozzato. E poi volevo presentare e dare un grande grazie anche ai nostri coach della giovanile